Buonasera a tutti, scusate, sono andato a recuperare mio nonno, questa volta lo zio aveva da fare e l'ho recuperato in un cantiere, lui non so ha questa voglia di girare i cantieri, nonno felice, nonno, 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 ho capito, ho capito, nonno un cantiere, guarda gli operai, nonno, dove, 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 nonno, non vedo nulla, non vedo nulla, accendi la luce, nonno sono io Andrea, devi aprire gli occhi, Eh, apri gli occhi, oh santo cielo, oh che bello, hai visto che bello, oh santo cielo che c'è, sei grutto anche da vicino, grazie, nonno, allora signori, nonno felice, no casco, è un attimo, no tranquillo, casco, nonno ti tengo io, casco idiota, toglimi il casco, scusami, è un deficiente, dove siamo? Allora, eh, sì, nonno, siamo davanti a quattro giudici, cosa hai combinato? Delinquente, è stato lui, ho visto tutto a vostro onore, nonno, no, sono quattro giudici, siamo in tv e ti stavo presentando, allora, nonno felice, dai racconta un po', quanti anni hai? 97, ho i cricchietti alti e corro ancora dietro alle donne, ma non mi ricordo il perché, nonno, dai, non ti ricordi proprio? No, eh, povera nonna, nonno, eh, ma con la nonna ti ricorderai qualcosa di eccitante? Ah, di eccitante, sì, cosa hai fatto di eccitante per lei? Il caffè, no, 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 senti, allora facciamo, sì, facciamo, no, no, chi hai in bocca? Niente Ti ho detto di non mangiare zuccheri No, no, zuccheri, ti fanno male, no, no, è la colla che è la dentiera, è vero Sì, ma dove è, apri la bocca, e dov'è la dentiera? Non lo so, quando si diventa vecchi si perdono tre cose Cosa? La vista, la vista, la memoria, la memoria, e la terza? Non me lo ricordo Nonno, eh, nonno, allora, per favore, sputa qua, eh, butta la gomma, butta No, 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 qui dentro, scusate, acqua, acqua, cataroacido, no, funziona sempre con mia moglie, non è possibile È vero, grazie, ho finito, cacchio Andrea, Andrea, Andrea Fratellini, con nonno felice